È bello rendere grazie al Signore e cantare al Tuo nome. O Altissimo, annunciare al mattino il Tuo amore, la Tua fedeltà lungo la notte, sulle dieci corde e sull'arpa, con arie sulla cetra. Perché mi dai gioia, Signore, con le Tue meraviglie, esulto per l'opera delle Tue mani. Come sono grandi le Tue opere, Signore, quanto profondi i Tuoi pensieri. L'uomo insensato non li conosce e lo stolto non li capisce. Se i malvagi spuntano come l'erba e fioriscono tutti i malfattori, è solo per la loro eterna rovina. Ma Tu, o Signore, sei l'eccelso per sempre. Ecco, i Tuoi nemici, o Signore, i Tuoi nemici, ecco, periranno, saranno dispersi tutti i malfattori. Tu mi doni la forza di un bufalo, mi hai cosparso di olio splendente. I miei occhi disprezzeranno i miei nemici e contro quelli che mi assalgono i miei orecchi udranno sventure. Il giusto fiorirà come palma, crescerà come cedro del Libano. Piantati nella casa del Signore, fioriranno negli atri del nostro Dio. Nella vecchiaia daranno ancora frutti, saranno verdi e rigogliosi per annunciare quanto è retto il Signore mia roccia. In Lui non c'è malvagità.